Ciao a tutti, sono Paolo Minato e oggi abbiamo la seconda vincitrice, la seconda fascia diciamo di Miss Città Murata. Come ho detto prima siamo al Bee Garden, posto fantastico, e adesso arriviamo subito a lei e ci facciamo dire come si chiama, da dov'è e tutte queste cose qua e cosa vuole fare nella sua vita. Allora, ciao a tutti, io sono Giulia, ho 20 anni. Al momento lavoro dentro l'amministrazione di Croce Verde Padova e al momento grandi progetti non li ho, però sicuramente viaggiare è uno dei pallini che ho e conservo come sogno. Va bene, ma ascolta, ti aspettavi di vincere questa fascia? In realtà non troppo, perché era un po' che non facevo dei concorsi, non venivo a queste serate e quindi sono rimasta un po' sorpresa della vincita, ecco. Bene, dai, sono contento che hai vinto anche questa fascia e speriamo in bene che continuerai a vincere fasce ancora. E ti auguro un bocca al lupo e crepi, no? Grazie, no, non crepi il lupo. Non crepi? No, perché se la crepa... storia. No, racconta. Allora, quando si dice in bocca al lupo non si deve dire crepi, perché in realtà nella bocca del lupo ci sta la mamma che prende i suoi piccoli, i suoi lupetti e quindi in realtà è un augurio buono, quindi il lupo non deve crepare, si deve ringraziare. Avete capito? È studiata! Ospita. Comunque ragazzi, siamo arrivati a questa bella ragazza che veramente è bellissima e la salutiamo. Quindi salutiamo anche My Fashion Box. Ciao My Fashion Box. Perfetto, grazie.